Salve a tutti, siamo alla GKN a Campi Bisenzio. Io sono Francesco Sani, sono un giornalista di Firenze e ho seguito questa vicenda fin dall'inizio. Qui con me c'è Mayra Evans, DM25 DSC di Firenze, e siamo venuti per raccontare questa lotta a tutti quelli che seguono DM25 in Italia e perché no anche in Europa. Con Dario Salvetti vogliamo capire questa lotta, se è un simbolo per gli operai in Italia o se a tuo avviso ha una valenza più generale in questo sistema neoliberistico che sta affossando l'Unione Europea. Ma se questa lotta sia un simbolo non lo so, lo diranno le altre lavoratrici e gli altri lavoratori. Sicuramente questa lotta non è un punto isolato, è un anello di una catena che viene da lontana, fatta di chiusure, di licenziamenti, di delocalizzazioni, di ricerca da parte delle multinazionali del massimo profitto. Noi abbiamo sempre saputo che poteva capitare anche a noi, non ci siamo mai ritenuti al riparo da quello che è accaduto, e da 3 anni in particolare siamo stati acquisiti da un fondo finanziario che è un'entità che produce licenziamenti, cioè mentre noi produciamo semiassi, il fondo finanziario produce ristrutturazioni e guadagna sulle ristrutturazioni, nel senso che acquisisce aziende, le spacchetta, le ristruttura e lo fa in maniera dichiarata, non è che nasconde questo suo obiettivo. Questo permette di riprezzare le azioni, quindi di trasformarci completamente in un prodotto finanziario, e annunciando future redditività, futuri profitti che poi non saranno nemmeno verificati perché il fondo finanziario rivenderà GKN a un certo punto, il fondo finanziario se ne va e lascia dietro di sé ristrutturazione e licenziamenti. In questo momento GKN Firenze ha come controparte, come direzione, un manager che è qua da 1 anno e 3 avvocati che non sanno nemmeno probabilmente dov'è sulla cartina geografica lo stabilimento, quindi una realtà industriale che ha quasi 80 anni di storia, perché GKN Firenze viene da Fiat, oggi viene liquidata da un personale economico, amministrativo, notabile, che probabilmente non sa nemmeno di che azienda sta parlando. E questo ovviamente non è qualcosa che riguarda solo noi, ma è qualcosa abbastanza normale in tutta Europa e in tutto il mondo capitalistico avanzato e non solo. Però c'è stata una risposta del territorio, una solidarietà che è quasi un caso di scuola, perché è incredibile come dagli studenti alla società civile tutti si sono stretti intorno alla GKN. Sì, GKN è sempre stata una realtà sindacale, lavorativa, che noi chiamiamo multirelazionale, nel senso che innanzitutto abbiamo sempre cercato negli anni di portare solidarietà a tutte le vertenze di altri lavoratrici e altri lavoratori, non ci siamo mai considerati appunto al riparo, quindi abbiamo portato solidarietà a lavoratori e lavoratrici del tessile come alla Texprint, a precari di ogni tipo, ad altri metalmeccanici come noi, e in più il fatto che negli anni avessimo resistito sui nostri diritti e quindi anche sul nostro tempo libero ha fatto sì che i 400 lavoratori GKN fossero spesso anche attivi sul territorio, chi faceva il volontariato alla Misericordia, chi il volontariato alla Casa del Popolo, chi allenava i bambini a calcio, e così quando in qualche modo hanno toccato questa fabbrica hanno toccato un'intera comunità, un intero territorio. In più noi sin dall'inizio non ci siamo pianti addosso, non abbiamo detto che il problema era il nostro posto di lavoro, ma abbiamo detto che il problema erano i posti di lavoro. Cioè che se distruggevano 500 posti di lavoro, distruggevano un patrimonio collettivo che oggi era mio, ma domani sarebbe potuto essere tuo se io cambiavo o decidevo di cambiare lavoro, di fare qualcos'altro. E in più quello che abbiamo detto è che noi non eravamo un caso più sfortunato di tanti altri lavoratori, ma eravamo alla pari per esempio del 1 milione di posti di lavoro persi durante la pandemia, e che non è che siccome siamo una fabbrica metalmeccanica sindacalizzata allora abbiamo più diritto alla solidarietà di altre categorie di lavoratori e lavoratrici. E questo probabilmente è stato una delle chiavi per cui quando hanno chiuso GKN tutto il territorio è insorto a nostra difesa.
Mayra, cosa volevi aggiungere? Sì, direi da prescindere dalla parola usata insorgiamo, questo ha veramente svegliato le anime in tutto il territorio, studenti, ma tutti. Si è visto nelle assemblee organizzate da studenti, universitari, altre realtà. Ecco, collegato al discorso di DM25, queste realtà o a un movimento progressista come DM25, come vi può aiutare in questa lotta? Cioè chiedete la solidarietà, ma anche c'è una possibilità di aiuto più concreto? Noi quando quel 9 luglio hanno chiuso con quelle modalità la fabbrica ci siamo resi conto innanzitutto del fatto che tutti i precedenti giocavano contro di noi, perché la verità è che tutte le vertenze come le nostre hanno perso e anche noi partiamo estremamente sfavoriti, perché la verità è che non ci opponiamo a un fondo finanziario, ci opponiamo a un mondo intero, un mondo che si è venuto creando negli ultimi decenni, quindi un mondo fatto di leggi contro il lavoro, di strapotere del mercato finanziario poi in particolare, di governi che sono o impotenti o complici rispetto ai fondi finanziari, alle multinazionali e in generale alle grandi rendite, al grande capitale. Quindi di conseguenza ci siamo detti banalmente che se volevamo essere onesti con noi stessi avevamo poche possibilità di vittoria e che dovevamo dire tranquillamente che purtroppo per vincere qua bisognava cambiare il mondo. Se il mondo attorno a noi ha chiuso la nostra fabbrica, noi dobbiamo o rinunciare o rassegnarci e lasciare che la nostra fabbrica venga chiusa o provare a cambiare il mondo. E quindi questo ovviamente chiama in causa chiunque oggi si ponga l'obiettivo di cambiare questo mondo. Nel fare questo noi facciamo anche un appello appunto a insorgere, quindi ognuno a portare dentro queste istanze, questa lotta, le proprie istanze, a insorgere con le proprie problematiche, non per le nostre problematiche, ma con i propri problemi, e cerchiamo anche di invitare all'unità nel fare questo, nel senso che la situazione politica italiana è tale per cui ad oggi non esiste un referente politico di classe, della nostra classe, in grado di dare una visione politica che possa cambiare le cose anche per una fabbrica come la nostra. E quindi in realtà noi facciamo un appello a tutte le forze progressiste a concentrare il colpo in un punto solo, a coalizzarsi, a insorgere per convergere, a convergere per insorgere, come abbiamo detto ultimamente. Io ti volevo chiedere due ultime cose. Allora, una riguarda la comunicazione, perché voi avete avuto una ottima capacità di comunicare, avete coinvolto Zero Calcare per i poster delle manifestazioni, Piero Pelù è venuto a fare un concerto qua, cioè come siete riusciti a coinvolgere anche persone intellettuali? Cioè, mi sembra che ci sia stato un salto di qualità rispetto a tante altre vertenze, che vi ha dato anche una visibilità. Ma io penso che siano tanti fattori. Innanzitutto noi le cose che stiamo dicendo oggi le abbiamo sempre detto, è solo che non venivamo ascoltati. Oggi veniamo ascoltati sia perché siamo in una condizione disperata, siamo con le spalle al muro e quindi, come dire, probabilmente abbiamo anche gridato più forte, e poi perché abbiamo accompagnato le parole, io credo anche i fatti, perché ricordiamolo, noi ci siamo messi in assemblea permanente, abbiamo messo i nostri corpi per impedire la delocalizzazione e probabilmente pagheremo anche uno scotto, perché se perderemo è evidente che subiremo anche delle conseguenze forse anche legali di quello che stiamo facendo, ma l'abbiamo fatto serenamente, convinti che fosse necessario, che fosse qualcosa che noi dovevamo portare in dote ai nostri figli, a questo mondo, che non si potesse più continuare a subire. Quindi questo innanzitutto ha reso alcune parole semplici probabilmente credibili, perché credo che lo slogan Insorgiamo, che non è un nostro slogan ma è uno slogan della resistenza partigiana fiorentina, in questi anni tanti l'avrebbero potuto dire, però noi la diciamo con le spalle una situazione in cui appunto abbiamo messo il nostro corpo in gioco e ci siamo messi a disposizione fisicamente. Poi, come dicevo prima, abbiamo chiarito sin dall'inizio che non si trattava del nostro posto di lavoro, ma di un territorio e di un patrimonio collettivo, e che questa fabbrica in fondo non dovrebbe appartenere nemmeno a noi, non dovrebbe appartenere al fondo finanziario e non dovrebbe appartenere nemmeno a noi, dovrebbe appartenere
al territorio, perché c'è questo paradosso, no? Che se noi un domani Melrose ci corrompesse o ci piegasse, noi potremmo anche votare la chiusura di questa azienda, andiamo in assemblea e votiamo che la vertenza è finita, il che tra l'altro è una possibilità, perché siamo persone, siamo individui, dobbiamo a un certo punto porci l'obiettivo di tornare ad avere un futuro, e quindi è normale che una vertenza un giorno possa finire. Se ci fosse una sconfitta, qua dietro a me rimarrebbe uno scheletro industriale, un ecomostro. Quindi la verità è che dovrebbe essere il territorio ancora più interessato di noi a salvare questa fabbrica. L'altra cosa forse che ha smosso molte coscienze è che appunto siamo rivolti a tutti i settori del lavoro, quindi per esempio anche lavoratori e lavoratrici dello spettacolo, quindi non solo alla metalmeccanica classica, perché per noi non è strategico solo l'automotive, è strategica la vita in tutte le sue forme e in tutto il suo bisogno di varie professioni e vari lavori. E credo che questo sia stato insomma abbastanza determinante. Ora mi sono scordato. No, ma va cosa bene. Volevo dire. L'ultima cosa è che quella che interessa a Maria è che lei è britannica e DM25 è un movimento transnazionale. La connessione con la Brexit, quindi volevo, Maria, se vuoi... Mi chiedevo se c'era qualche influenza dalla Brexit per voler delocalizzare in Polonia in particolar modo, no? Sapendo che c'è un rapporto abbastanza forte tra i britannici e i polacchi. Credo che prima della Brexit si sono trasferiti in Gran Bretagna un gran numero di polacchi. Non lo so, qua credo che ci siano tante lezioni in questa fabbrica, perché questa è una fabbrica che viene chiusa con i macchinari nuovi, che viene chiusa probabilmente anche dopo aver preso parecchi sgravi fiscali da parte dello Stato. La verità è che qua c'è una delocalizzazione che è andata un po' in tutte le direzioni, anche verso la Polonia, ma noi crediamo anche verso la Slovenia, anche verso la Francia, anche verso la Germania, anche verso la Spagna. Cioè c'è un processo di attacco, di deindustrializzazione che intreccia vari fattori, intreccia il disimpegno di Stellantis dall'Italia, intreccia la deindustrializzazione che in Italia per una serie di fenomeni è più forte che in altri paesi europei. Sicuramente c'è anche il fatto che il lavoro va verso la Polonia. Io credo per le condizioni salariali e purtroppo di non conflittualità sindacale che attualmente si riscontra in Polonia. Certo. Senza ombra di dubbio è una beffa, è un danno il fatto che si parli da ormai decenni di unificazione europea, l'unica cosa che non si unifichino siano i diritti e i salari, perché con l'esistenza di un salario minimo intercategoriale europeo queste logiche sarebbero quantomeno indebolite. Allora, noi ringraziamo Dario. Io però ti volevo far concludere a te con questa cosa che è un messaggio di speranza che riguarda la sua terra. Secondo me Dario ha detto dicendo la parola unità, sarebbe una parola chiave. Allora, questo fa riferimento a dei minatori nel Galles negli anni 90. C'era una miniera chiusa. Una situazione simile alla GKN. Sì, analoga in un certo senso. Allora mi è piaciuto questo commento che viene da uno dei due libri a proposito, in italiano. Allora, la loro capacità di restare uniti, di comportarsi come classe e non come singoli individui esodanti per il mondo, li ha portati a realizzare l'impensabile. Hanno ricreato lavoro, occupazione, reddito per tutta una comunità. Un sano lavoro con contratti a tempo indeterminato, proprietà collettiva, misure di sicurezza avanzate e tutela della salute. Ecco, perché i minatori in questo caso hanno comprato la miniera. Quindi noi con l'augurio che questa vertenza finisca nel migliore dei modi per la GKN, per chi ci lavora e per il nostro territorio, vi ringraziamo per l'attenzione.